Come Guarasi, anche Verzotto non conosce casa. Scappa prima in Libano, poi a Parigi, dove resterà latitante per 16 anni. Pur non avendo mai avuto le prove certe, dirà Verzotto al suo rientro in Italia, dove viene salvato da un indulto: sono sempre stato convinto che dietro il tentativo di sequestrarmi e dietro lo scandalo dei fondi neri dell'MS vi fosse la medesima eresia, cioè che quella parte di potere politico-economico che aveva avversato il progetto del metanodonto. Siamo arrivati all'aprile del 1996. Dopo l'avvio della nuova indagine di Pavia sulla morte di Mattei, Verzotto torna a occuparsi di Guarasi e si ripresenta nello studio di Mr. X in via Segesta 9 a Palermo con 2 collaboratori. Il motivo appare subito singolare: gli chiede di rinfrescargli la memoria su quei giorni di Mattei in Sicilia per aiutare le indagini del PM Carina. Ma se Guarasi non sa che aiuto può dargli, il risultato è un capolavoro di surrealismo che solo 2 personaggi custodi di scottanti segreti possono mettere insieme. Il mandante. Chi ha voluto la scomparsa di Mauro De Mauro, sull'identità del misterioso mandante le recenti dichiarazioni di Verzotto si incrociano con le primissime intuizioni della polizia, che a sentire il PM Ugo Saito furono interrotte nel novembre 1970 da un clamoroso insabbiamento voluto dai servizi segreti. Il nome di Vito Guarasi e il suo presunto coinvolgimento nel sequestro di De Mauro, come si è visto, emerse nelle indagini immediatamente successive alla scomparsa del giornalista. Quando la polizia imbocca la pista, Mattei si imbatte nel cavaliere buttafuoco, che viene arrestato e poi scagionato. Boris Giuliano infatti si convinse che il cavaliere agisse per conto di qualcuno, e questo qualcuno per la polizia non può che essere Guarasi. Ma Guarasi evidentemente è un intoccabile, forse l'anello siciliano di una catena di potere con forti radici negli apparati dello Stato. Si pone dunque il problema della copertura politica necessaria a consentire alla polizia, che schiera in prima linea un detective di razza come Giuliano, di completare un'indagine che punta a smascherare per la prima volta i santuari del potere a Palermo. Ma la copertura non c'è, anzi c'è una volontà compatta di bloccare la ricerca della verità. Forse perché, come scrive Zullino, dietro la scomparsa di De Mauro c'è davvero il mistero della morte di Mattei, perché il PM Ugo Saito ha parlato solo a 30 anni di distanza della misteriosa riunione a Villa Bosco Grande che impose di annacquare le indagini, di fatto fermandole definitivamente. In quel 1970 la polizia dispone di pochi ma consistenti indizi. Intanto la testimonianza di Elda Iunia e Franca De Mauro, che negli ultimi giorni di vita del giornalista assistono alla sua frenetica indagine sul viaggio di Mattei in Sicilia, raccolgono i suoi numerosi riferimenti all'attuale presidente dell'ENI, ovvero Cefis. Anche perché la polizia, oltre alle testimonianze, ha in mano l'intercettazione della telefonata tra Buttafuoco e Guarasi, una prova che può incastrare l'avvocato. Ne parlano persino i carabinieri di quella telefonata come di un dato acquisito, ma nessuno trova la bobina e neppure la trascrizione. Il procuratore di Palermo Pietro Scaglione viene ucciso il 5 maggio 71, il giorno prima di andare a testimoniare a Milano sull'esistenza di quella telefonata, nel processo per diffamazione che Guarasi ha intentato contro il giornalista Bendinelli de Il Mondo. Ma un stop decisivo sentire il PM Saito e quello imposto dai servizi segreti a Villa Bosco Grande. Che cosa resta ai poliziotti di Palermo? Un pugno di sabbia. Sotto la sabbia finisce sepolto Giallo De Mauro. Dopo la chiusura delle indagini dovranno passare 21 anni prima che a Palermo un giudice, il ZIP Giacomo Conte, disponga di nuovi accertamenti sulla scomparsa di De Mauro. L'inchiesta, dopo vari accertamenti, venne archiviata a metà degli anni 90, con la motivazione
che, non essendosi la prova del sabotaggio, non c'è alcuna possibilità logica di collegare la tragedia di Bascapè al sequestro di De Mauro. La vicenda torna a riproporsi nel 1994, quando il PM Caria riapre le indagini sulla morte di Mattei. Anche questa inchiesta si conclude con un'archiviazione, perché non è possibile individuare né il mandante né gli esecutori dell'attentato al presidente dell'ENI, ma il PM si convinse di aver trovato le prove del sabotaggio del Moran Saunier di Mattei. Ecco che la vicenda Mattei può giudiziariamente tornare a collegarsi quantomeno in modo logico con la scomparsa di De Mauro, anche perché Caria in modo esplicito collega i due delitti dedicando un'ampia sezione della sua indagine alla rilettura del giallo di De Mauro. Un altro inquietante elemento è messo in evidenza tra le carte dell'inchiesta di Pavia, e cioè che il caso De Mauro vede un coinvolgimento diretto di tutte le massime cariche politico-economiche dello Stato. Il Presidente del Consiglio Emilio Colombo, da quale dipende il direttore del SID, è intimo conoscente di Vito Guarnasi. Il Ministro dell'Interno Franco Restivo è amico personale di Mauro De Mauro, e perciò si interessa personalmente alle indagini. Tuttavia fa parte di quel gruppo di politico di sì che fanno notare i carabinieri si sfalderebbe se fosse provata la connessione tra l'omicidio Mattei e il sequestro del giornalista. La prova che dell'esistenza di un legame tra i due delitti, Mattei e De Mauro, sia consapevole lo stesso Presidente del Consiglio dei Ministri Colombo, indicato come frequentatore di Guarnasi, sta nel fatto che il questore Nino De Vito, all'epoca addetto ai servizi di sicurezza della Presidenza del Consiglio, nell'ottobre-novembre 1970 riceve l'incarico di indagare sulle cause del decesso di Mattei. Lo stesso De Vito conclude la sua indagine con una relazione riservata datata 14 novembre 1970, che manco dirlo ribadisse la validità dell'ipotesi dell'incidente, escludendo il sabotaggio in totale sincronia con la chiusura delle indagini di Palermo, quando cioè tra Roma e Palermo si decide di far calare la pietra tombale del mistero De Mauro sulla morte di Mattei. Bisogna aspettare quasi 30 anni, perché con le nuove dichiarazioni del senatore Verzotto, suffragate dai numerosi riscontri, si riproponga apertamente la connessione tra i casi Mattei e De Mauro. La vicenda di De Mauro si conferma essere, dalle parole del senatore di sì, il perno attorno al quale ruotano i roventi contrasti tra Guarnasi e Verzotto sulle vicende del petrolio in Sicilia. Lo stesso Verzotto, tra l'altro, dopo la scomparsa del giornalista, diventa, secondo i carabinieri della polizia giudiziaria di Pavia, il bersaglio di pesanti accadimenti che è possibile leggere come ritorsioni. Prima il tentativo di rapimento, poi lo scandalo dei fondi neri che lo costrinse a una lunga latitanza. Per quest'ultima vicenda vengono arrestati Antonino Renna e Pietro Giordano, dipendenti dell'EMS, che hanno predisposto il ritirato dal Banco di Milano, controllato dalla GEF, di cui Guarnasi era uno degli amministratori, fondi neri. Renna è dichiaratamente uomo di Guarnasi, così disse Verzotto in un ultimo verbale. Quanto Giordano, nei fascicoli acquisiti dalla questura di Palermo è stato trovato un appunto informativo che testimonia i suoi rapporti con Guarnasi. Il processo del Palermo. L'ultima parola su questo intrigo di Stato la scriveranno i giudici della Corte d'Assise di Palermo che stanno processando il Posto Torino. L'apertura della terza inchiesta palermitana scaturisce dall'invio degli atti da Pavia a Palermo e dall'acquisizione delle dichiarazioni del pentito Francesco Di Carlo, che puntano verso un'altra pista, quella che condusse al golpe tentato l'8 dicembre 1970 in Italia dal principe nero Junio Valerio Borghese.
Secondo Di Carlo, il giornalista aveva appreso del progetto golpista e ne stava seguendo gli sviluppi quando fu rapito. Oltre a rivelare la composizione del comando, Di Carlo ha detto che De Mauro fu ucciso e il suo corpo sepolto alla foce del fiume Oreto. Tuttavia le ricerche fu subito disposte dal PM in Gronia nella zona indicata non hanno dato neppure questa volta alcun esito. Di Carlo fa i nomi dei sicari di De Mauro, cioè di coloro che materialmente lo sequestrarono e poi lo uccisero, facendone scomparire il corpo. Sono sempre tre fedelissimi del boss Bontade: Stefano Zacogna, Mimmo Teresi ed Emanuele D'Agostino.